I got that California. Gogeta è un personaggio creato dalla danza di Metamor eseguita da due potenti Saiyan, Goku e Vegeta. Gogeta possiede la doppia voce di Goku e Vegeta quando compare nel film Il diabolico guerriero degli inferi, mentre nel GT ha solo la voce di Goku. Gogeta è molto famoso per la sua incredibile potenza e rapidità e, come per la sua controparte creata con la fusione Potara, è considerato come uno dei personaggi più forti della serie. Essendo una fusione tramite Dance, Gogeta indossa gli stessi vestiti di Gotenks, cioè quelli del pianeta Metamor. L'unica differenza che c'è tra il suo costume e quello di Gotenks è la combinazione di colori. È arancione piuttosto che gialla e il gilet è nero invece del blu chiaro di Gotenks. Gogeta assomiglia molto a Vegeku, ma nella fronte invece di avere due ciuffi ne possiede solo uno. La corporatura si presenta come quella di Goku, mentre nel viso ci sono molti dei tratti di Vegeta. Gogeta ha una personalità completamente diversa da quella di Vegeku. Quando Goku e Vegeta si fondono in Dragon Ball GT, Gogeta ha invece una personalità simile a quella di Vegeku e nel combattimento gioca con il nemico e si prende il gioco di lui. Nell'ultimo video ho parlato del futuro di Vegeku e un paio di voi mi hanno detto che sia più probabile che compaia Gogeta anziché Vegeku, poiché per fare la trasformazione si devono utilizzare gli orecchini Potara, dunque degli oggetti aggiuntivi. Però la danza di Metamor non è vietata, quindi può darsi che con il torneo Gogeta diventerà canonico. Se avverrà sarò fiero di questa decisione, anche perché Gogeta è uno dei miei personaggi preferiti. Questo era tutto, fatemi sapere che ne pensate nei commenti e se vorreste che Gogeta diventasse canonico. Io vi ricordo di iscrivervi al canale per non perdervi altri contenuti e di lasciare un like al video. Detto questo, noi ci vediamo nel prossimo video di Dragon Ball.